Aspetta! Aspetta! È un borgone nuovo! È per questo, Pettino! L'ho sistemato la settimana scorsa! Hai rotto! Ho rotto io? Sì, io? Tu! Hai rotto tu! Tantito! Tu ero! Ma basta al culo! Tantito! Mi dispiace, ma sposta sto gatto! Comenta, eh? Comenta! È un casino che è per noi! Mi dispiace, fatevi un panchetto e passiamo tutti! E basta! Aspetta! Now, we've pissed off every Italian in Rome. Go do what you gotta do. Don't forget to smoke. Eh, scusa! È rotto!